Non l'ho fatta apposta. Silenzio! Mi stavate facendo la pelle, mi stavate facendo. Quando persino il colonnello inglese, Anderson, mi ha salvato la vita. Colonnello Anderson mi ha salvato la vita? Sì. Eh sì, perché quei cari paesani, quei paesani lì, mi volevano vinciare, mi volevano. Il colonnello inglese mi ha dato la sua divisa per farmi fuggire. E resti tra di noi, mi ha dato persino la pipa! Quaglia! Questa è pipa! Eh, l'ho vinto! Non è un capitone! L'ho vinto!